Buon pomeriggio dal Palatoliv, è la 15ª giornata del girone E del campionato di Serie B della Lega Calcio 5. La Capitolina Marconi, dopo la pesante sconfitta che gli ha negato l'accesso alla Final 8 di Coppa Italia, torna in campo. Lungo la sua strada trova la polisportiva Feldi Eboli, terza in classifica insieme proprio a quel Lido di Ostia che ha sconfitto la Capitolina nel match di mercoledì. Il saluto tra le due squadre, Capitolina che ha 6 punti di vantaggio sulla seconda in classifica, l'Ardenza Ciampino. Chiaramente ora sfumato l'obiettivo Coppa Italia, i ragazzi in maglia gialla devono sicuramente concentrarsi principalmente sul campionato e non perdere il vantaggio accumulato in questi 14 turni di campionato, oggi il 15°. Capitano Daniel Taloni che parla coi suoi al centro del campo. Nell'ultima sfida in casa della Capitolina, stupendo 4-4 ricco di emozioni contro il Virtus Fondi. Oggi speriamo di assistere a una gara altrettanto emozionante e coinvolgente. Le squadre sono quasi completamente disposte in campo, manca un uomo alla formazione ospite, Feldieboli, che ha 24 punti in classifica, ha ottenuto 7 vittorie. Assente Angelini, squalificato nella Capitolina Marconi. In porta non c'è Blasim, ma Mazzuca. Arriva in questo momento il calcio d'inizio, primo pallone giocato dalla squadra ospite, subito la pressione da parte della Capitolina. Devono tornare indietro gli ospiti, poi pallone in verticale, la sponda di petto buona per il numero 21 che prova ad andare via sulla sinistra. C'è il contrasto con Kutrupi che lo chiude in fallo laterale. Partito subito alto il match, un ritmo alto. Pallone giocato dietro per il numero 10 che va in verticale, non trova il compagno. Buona l'iniziativa da parte del numero 10 Maggio, non ha trovato il compagno il numero 21 Giglio Fiorito. Taloni avanza, palla al piede, possibilità di calciare, prova il destro, la deviazione con la testa proprio da parte di Giglio Fiorito e il primo corner del match in favore della Capitolina Marconi. Battuto dietro su Taloni che controlla con la suola, poi tocca per Kutrupi che prova a liberarsi, serve un compagno, si va da Di Cicco che tocca ancora per il numero 12, possibilità di andare sul sinistro, il tiro respinto ancora da Giglio Fiorito, ci ha provato col mancino il numero 12 Leonaldi. Kutrupi torna all'indietro proprio da Leonaldi, si affida a Mazzuca, tocca per Leonaldi, si fa vedere il numero 9 De Cicco, buono lo scarico. Taloni prova ad andare via sulla destra, Taloni libera il destro, si oppone il portiere, sfera che rimane lì, finisce poi tra i piedi del numero 8 della squadra ospite che prova ad avanzare centralmente, va via bene, prova a toccare dentro e chiude proprio Daniel Taloni. Ritmo altissimo, 1 minuto e 20 secondi di tempo effettivo sono andati, 0-0 il risultato. Kutrupi tocca per Taloni, ricomincia da Leonaldi, si fa vedere ancora Kutrupi che danza sul pallone, poi
serve nuovamente il compagno. Taloni, tentativo di 1-2, attenzione che è leggermente scoperta la Capitolina, ma amministra bene il possesso con De Cicco che si fa vedere, gioca di sponda, poi il pallone dentro proprio per il capitano Taloni che prova un controllo col tacco, sicuramente una giocata difficile, non è riuscito nell'intento di mettere giù questo pallone, sarà rimessa laterale per la Polisportiva Feldi Eboli. Pallone all'indietro per il portiere, poi perso male nella propria metà campo, allora c'è la possibilità per la Capitolina con Taloni che avanza, serve all'indietro Leonaldi, si fa vedere Cutrupi sull'out di destra, vuole l'1 contro 1, punta l'avversario, poi torna indietro da Leonaldi che allarga dall'altra parte per Taloni, anche lui può andare all'1 contro 1, avanza centralmente, poi serve De Cicco che si libera bene sempre per vie centrali, Cutrupi, Leonaldi, si torna indietro da Taloni, tutta chiusa la squadra ospite, 1-2 che riesce, Taloni scusate, non riesce a tenere in campo questo pallone che viene dunque che si spegne oltre la linea laterale del campo. Giglio Ferito tocca l'indietro per un compagno, il pressing di Cutrupi che poi commette un'irregolarità, è il primo fallo del match. Calcio di punizione per il Feldi Eboli, battuto velocemente proprio da Brasile. Proprio Brasile, riceve ora in mezzo al campo, allarga, lo scarico, il tiro, si trova sulla traiettoria Giglio Ferito, è prima occasione per la Polisportiva Feldi Eboli. Leonaldi gioca su Taloni, Cutrupi, ancora Leonaldi che gioca di sponda per il capitano, si fa vedere De Cicco sull'out di sinistra, si ricomincia, Taloni, scarico chiuso da Brasile, pallone sul secondo palo dove De Cicco col destro ha la possibilità di concludere, pallone sul fondo di poco. Pallone recuperato da Taloni, attenzione al numero 10 che può andare, chiuso nel tentativo di penetrazione centrale, riceve ancora Taloni che scambia con Leonaldi, non ottimo il controllo di Leonaldi che perde qualche metro, poi va da Cutrupi, ancora Taloni, possesso della Capitolina che fa la gara, l'Eboli aspetta e prova a ripartire, è entrato anche Ugherani in questo momento al posto di De Cicco. Leonaldi gioca su Taloni, Taloni può andare all'1 contro 1, trova spazio centralmente, gioca poi proprio per il neoentrato Ugherani che va a destra da Cutrupi. Leonaldi, Taloni, scambia con Cutrupi, possesso veramente prolungato da parte della squadra di casa, recupera poi Giglio Ferito, Brasile, prova ad andare palla al piede il numero 8, si gira, serve sulla sinistra il numero 10 che ha la possibilità di andare nell'1 contro 1, chiude bene Leonaldi, potrebbe pensare di partire in contropiede Ugherani, ma viene chiuso dal numero 22 Mandragora. Il numero 8 è Pereira, chiaramente non Brasile. Si gioca su Ugherani, chiude il numero 10 Maggio. Nella Capitolina in campo anche Sordini che gioca in questo momento su Leonaldi, il quale è attaccato da Pereira, perde la sfera. Sordini avanza, palla al piede, gioca poi con Taloni che va a servire Ugherani, non riescono a sfondare, allora si torna indietro, dall'altra parte c'è Sordini che cerca lo spazio per il sinistro, appoggia poi per Taloni, scambio con Leonaldi, ancora Daniel Taloni, può puntare l'avversario, poi tocca su Ghirani che va via bene, non serve il taglio centrale di Taloni ma preferisce ricominciare da Leonaldi. Sordini, possibilità di andare, il tocco dietro intercettato, si chiude bene, resiste il Feldi Eboli. Sordini, Taloni, ancora Leonaldi che può andare all'1 contro 1 sull'otto di sinistra, cerca centralmente Soldini che prova a chiudere l'1-2, non riesce la giocata. Buona iniziativa da parte della Capitolina Marconi, chiede il cambio Daniel Taloni e lo ottiene in questo momento. In campo c'è spazio anche per Fabrizio Reali.
riceve il numero 11, pallone centrale, recupera bene Ugherani, però attenzione a Sordini che può andare, ma è da solo, non se la sente di affondare. Ricomincia Leonaldi per Reali, ancora Sordini. Leonaldi va via bene, ottimo il controllo a seguire, non è riuscito però a tenere il pallone in gioco. La sfera è finita al di là della linea laterale del campo, per cui rimessa al laterale, scambiano bene qui i giocatori in maglia ospite, si accentra poi il numero 5 che viene atterrato, si tratta di Andreozzi, secondo fallo del match commesso stavolta da Sordini e calcio di punizione proprio all'altezza della linea mediana del campo per il Feldi Eboli. Si gioca sulla destra dove c'è il numero 24, la punta, para Mazzuca, c'è poi Reali che può andare, serve Ugherani sulla sinistra, pallone dentro, non c'è nessuno della Capitolina a chiudere dentro l'area, grande occasione qui. Sordini gioca all'indietro la rimessa per il compagno che non se la sente di liberare il tiro, allora ricomincia proprio Sordini che indietreggia, torna da Leonaldi, trova bene Reali, ancora Leonaldi, riesce ad andare via con una finta di corpo, poi sulla sua conclusione si oppone il numero 4 Salvatore Santoro, chiudendo in calcio d'angolo. Sordini appoggia per Leonaldi che lascia scorrere, Ugherani se ne accorge in tempo per recuperare e tornare su questo pallone, giocato poi su Reali, possesso nella propria metà campo, ora prova ad alzare leggermente il pressing il Feldi Eboli che poi subito si chiude appena la Capitolina supera la propria metà campo. Leonaldi chiuso in fallo laterale, l'ultimo tocco è del numero 24 della squadra ospite Esposito, pallone giocato sul secondo palo proprio da Leonaldi, non ci arriva Reali, palla che si spegne sul fondo. 13:35 di tempo effettivo mancano alla fine di un primo tempo che non si è ancora sbloccato. Sordini anticipa bene qui le intenzioni dell'avversario, avanza centralmente, apre per Reali che mette dentro e si oppone alla grande il portiere, vicino al vantaggio la Capitolina Marconi. Attenzione al fallo ancora qui da parte di Sordini, anche con un po' di esperienza Esposito va a guadagnarsi questo calcio di punizione. È il terzo fallo. Attenzione al movimento buono il numero 5 che poi allarga Esposito, mette dentro la conclusione su cui si oppone Mazzuca e poi chiusura in corner da parte di Taloni. Pallone giocato dietro la conclusione, Mazzuca in due tempi, para ancora, va via Taloni sulla sinistra, prova a servirlo il numero 12, Taloni controlla, possibilità di servire dietro Reali, arriva anche Sordini, Reali non può servirlo, prova a mettere questo pallone dentro, tocca il numero 11 e mette in corner provvidenziale la deviazione di Goldoni. Sarà calcio d'angolo per la Capitolina Marconi, si sta alzando il ritmo del match, anche qualche parola tra i giocatori delle due squadre. Reali sul punto di battuta, cerca qualcuno centralmente, non lo trova, si torna all'indietro poi da Mazzuca che serve proprio Fabrizio Reali, in verticale per Ugherani che si gira, poi torna all'indietro da Sordini che gioca su Daniel Taloni, cerca ancora Sordini, Reali, Taloni, all'indietro per Ugherani che allarga ancora sulla sinistra per Taloni che serve all'indietro Sordini, può liberare il sinistro, lo prova, la chiusura ancora da parte del numero 4 Santoro, rimessa laterale per la Capitolina Marconi, sul punto di battuta Ugherani, l'arbitro lo invita a correggere la posizione, poi Taloni sulla destra, viene servito da Reali, si torna da Ugherani, questo il modo in cui sta andando avanti questo primo tempo, con la Capitolina che
ha un possesso veramente prolungato e l'Eboli che prova a chiudere tutti gli spazi. Sordini avanza centralmente in due tempi, blocca il numero 1 della squadra ospite Sinno, che poi allarga sulla destra per un compagno. All'indietro c'è Esposito, ancora in verticale per il numero 11 che prova a girarsi per andare sul destro. Sordini lo chiude bene, poi il tocco all'indietro sul quale interviene Taloni che prova ad andare, si prende un fallo, il primo della squadra ospite. Doppio cambio nella Capitolina Marconi, tornano nel rettangolo di gioco Cutrupi e De Cicco dopo aver lasciato momentaneamente il campo. Ora Taloni, De Cicco gioca ancora sul capitano, allarga per Cutrupi che può andare via, ma viene chiuso benissimo da Goldoni che ora può andare 1 contro 1 con Taloni, prova il piatto che termina sul fondo. Mazzuca, serve Cutrupi, Taloni, ancora riceve il numero 10, Reali, devono trovare lo spazio giusto i giocatori della Capitolina Marconi. Cutrupi, ancora per Fabrizio Reali, serve Taloni, campo di campo, prova il destro, addosso un avversario, riesce poi a bloccare il tentativo di ripartenza, ma la sfera è ancora in possesso delle maglie blu che giocano all'altezza della propria area di rigore. Va bene via qui il numero 4 Santoro che prova poi a scambiare con un compagno, combatte con Reali che riesce a chiuderlo, serve poi Mazzuca, scambia col numero 23, si fa vedere Cutrupi attaccato, 2 uomini ora su di lui, riesce a tenerla, viene chiuso ma regala la rimessa laterale. Sul punto di battuta il numero 21 Giglio Fiorito che tocca centralmente per un compagno, pallone in verticale, ancora Giglio Fiorito, si oppone provvidenzialmente Cutrupi, poi pallone all'indietro e la conclusione che termina sul fondo. Mazzuca gioca per Cutrupi, Taloni, tornato in campo Leonaldi che ha preso il posto di Reali, allarga sulla destra per De Cicco, ancora Reali, Leonaldi. Cutrupi va via con rapidità a un avversario, poi rientra sul sinistro per provare a servire Taloni che tocca e calcia, si oppone Santoro sulla sua conclusione. Leonaldi ancora per Taloni, controllo con la suola, poi torna all'indietro per il numero 12, serve De Cicco che va ancora da Taloni. Leonaldi prova a puntare un avversario, attenzione perché viene fermato dal numero 11 Goldoni, poi Mazzuca prova a giocare in verticale, De Cicco non riesce il passaggio, arrivano comunque gli applausi anche dalla panchina per la Capitolina Marconi che ci sta provando in uno dei momenti forse più difficili della sua stagione. Pallone in verticale, ora per il numero 22 che può andare Leonaldi da solo, servito bene il numero 24 che calcia fuori, clamorosa occasione per il Fel di Eboli vicino al gol del vantaggio. Mandragora ha servito il numero 21 Giglio Fiorito che ha mancato l'appuntamento col gol, veramente di un soffio, era scoperta la Capitolina Marconi. Leonaldi rientra sul destro, poi va via sul sinistro, ancora un'altra finta, scarica su Taloni, pallone leggermente fuori misura, deve indietreggiare perdendo metri il capitano della Capitolina Marconi che gioca ancora con Leonaldi, controllo effettuato veramente ad una velocità di esecuzione eccezionale, poi Cutrupi cerca di servire un compagno centralmente, chiuso ancora Taloni, chiede il cambio, c'è in campo Ghirani, no scusate Sordini. (8:44) di tempo effettivo alla fine del primo tempo, un primo tempo che finora non ha regalato gol, ma sappiamo che 8 minuti e mezzo nel calcio a 5 sono un'infinità.
Rimessa laterale per il Fel di Eboli che Maggio batte sui piedi di un compagno, poi Giglio Fiorito scambia con un compagno, ancora va in verticale dove c'è il numero 5 che fa la sponda di testa, il sinistro e il vantaggio del Fel di Eboli quando mancano 8 minuti e 30 alla fine del primo tempo, gol realizzato dal numero 22 Luigi Mandragora. La Capitolina Marconi è sotto dopo essersi scoperta anche un problema per Leonaldi. Leonaldi a terra e le mani in faccia non sono sicuramente un buon segno per quanto riguarda le condizioni fisiche del numero 12. Chiaramente la speranza è che non sia nulla e che possa tornare in campo. No, l'impressione è quella che non potrà tornare in campo Leonaldi, che esce zoppicante. Non abbiamo capito l'entità dell'infortunio. 8 minuti e 30 alla fine del primo tempo. La Capitolina Marconi è sotto contro il Fel di Eboli. Deve alzare la testa la squadra di casa. Sordini per Taloni, ancora Sordini, gioca con Cutrupi, poi chiude tutto la difesa della squadra di casa con Andreozzi che riesce ad allontanare. Andreozzi autore dell'assist sul gol realizzato da Mandragora. Sordini per Cutrupi, ancora Daniel Taloni che serve Ugherani. All'indietro per Mazzuca. Sordini. Tocca per Ugherani. Scambiano i due. Taloni. Deve uscire dalla propria metà campo la Capitolina. Prova a farlo palla al piede. Sordini. Alza la sfera a cercare Taloni. Organizzata molto bene la fase di pressing da parte del Fel di Eboli, che sta riuscendo veramente a chiudere in modo ottimo le iniziative degli avversari. Cutrupi col sinistro si oppone Sinno. Sordini all'indietro per Taloni, ancora la grande risposta da parte di Sinno. Sordini gioca su Cutrupi, si allarga per Ugherani. Cutrupi centralmente prova ad andare via, viene chiuso, era in mezzo a 3 avversari, non aveva troppe chance. Maggio alza la sfera a cercare il movimento di Pereira, è uscito il pallone secondo il direttore di gara. Ugherani per Sordini, pallone per Ugherani, ancora Sordini, prova la puntata col sinistro, alto. Pallone in profondità per Giglio Fiorito che calcia, si oppone bene Mazzuca. Si è fatto male. Il tentativo di calciare. Non abbiamo sinceramente capito l'entità del problema per Giglio Fiorito. Indica il flessore probabilmente della coscia sinistra. Talvolta si fa cogliere impreparata la difesa della Capitolina Marconi, ma come possiamo vedere, dato anche il risultato
In questo momento la squadra ha in campo dei giocatori preponderati soprattutto ad attaccare, predisposti soprattutto a curare la fase offensiva. Cutrupi, Sordini, Ugherani, oltre al leader Taloni. Pereira, pallone all'indietro, scivola il numero 4 che poi prova a riprendere il controllo della sfera, combatte con Ugherani che guadagna la rimessa laterale. Sordini per Taloni che avanza sulla sinistra con la suola, prova a puntare Maggio, poi viene fermato da numero 11 che prova ad andare via, possibilità per Goldoni, chiuso ancora da Taloni, voleva un fallo, tutto regolare secondo il direttore di gara. Sordini apre per Cutrupi, prova a puntare Pereira, Cutrupi va via bene sul destro, mette questo pallone dentro, si oppone il portiere, poi calcio d'angolo. Sul punto di battuta Sordini, si fa vedere Taloni che viene servito, calcia e sfera che termina di poco sul fondo vicino al pareggio la capitolina Marconi. Si ricomincia da dietro con Sinno, Maggio, pallone in verticale, chiude bene Sordini. Rimessa laterale, giocata all'indietro su Maggio, si fa vedere Goldoni, spalla alla porta, prova a scaricare, chiude bene Ugherani, attenzione perché può andare Sordini, Ugherani finisce a terra, guadagna un calcio di punizione, invitato dal suo allenatore a rialzarsi per non perdere tempo e continuare la ricerca del pareggio. Ancora Taloni che lascia il posto a Reali, calcio di punizione in questo momento battuto da Sordini verso Fabrizio Reali, da ripetere per la posizione non corretta del punto di battuta. Scambiano Reali e Sordini. Ugherani, possibilità di calciare, no, preferisce allargare per Cutrupi che va a servire ancora Sordini. Pallone sul sinistro, si accentra, va poi da Cutrupi che prova a liberare la botta, si oppone Santoro, poi Reali attaccato da Pereira, rischia di perdere la sfera, attenzione perché può ripartire il Feldi Eboli, scusate, riesce a non perdere il possesso la capitolina Marconi che poi ricomincia col tocco sbagliato di Ugherani che non riesce a servire Sordini, Cutrupi non riesce a tenerla in campo, rimessa laterale per il Feldi Eboli, c'è spazio ora per De Cicco al posto di Ugherani. Maggio, Goldoni in verticale per Pereira, spalla alla porta il numero 8, appoggia ancora per Goldoni che può andare via, attenzione Mazzuca, De Cicco avanza, pallone centralmente per Sordini che non ci arriva, esce poi dalla propria area il portiere, perde la sfera, la recupera De Cicco che può andare, c'è libero sulla sinistra Cutrupi, De Cicco va da solo, De Cicco, Sinno si oppone, poi Sordini addosso a Sinno ancora. Pallone dietro per Reali che gioca ancora su Sordini, scarica per De Cicco che va via bene a Maggio, poi allarga su Reali che cerca centralmente Sordini, prova a liberarsi di due avversari, Goldoni lo chiude, mette in fallo laterale, vorrebbe un calcio di punizione, non c'è secondo il direttore di gara. Si gioca ancora nella metà campo dell'Eboli con Cutrupi che prova uno contro uno, perde la palla, Marconi può andare e Goldoni può andare, serve Santoro che si allarga sul mancino, chiuso bene da Ugherani che poi finisce per terra, ma si continua a giocare perché il direttore di gara non ha sanzionato nessuna irregolarità. Allora Fabrizio Reali avanza, palla al piede, poi va sulla destra da De Cicco che prova a liberarsi di Maggio, danza sul pallone e serve Cutrupi che avanza verso il centro, va da Ugherani, apre sulla destra per Reali che si libera bene di un avversario, poi tocca ancora per il numero 8 che può pensare alla conclusione. Reali, tunnel, De Cicco, 1-2 che si chiude, aveva perso il possesso ma c'è il fallo su De Cicco. La posizione può essere ghiotta.
direttore di gara che deve impegnarsi anche a contenere le proteste della panchina ospite. 3-2 il conto dei falli. Taloni e De Cicco sul punto di battuta, sarà molto probabilmente il numero 10 a calciare, si allontana infatti De Cicco. Sinno circondato dai suoi uomini. Arriva il fischio. Taloni addosso a Sinno, poi De Cicco prova ancora il destro, chiuso in corner. Pereira guadagna, si oppone al calcio d'angolo, poi calcia addirittura verso la porta di Mazzuca che era in porta. De Cicco, Ugherani, Cutrupi, ancora Ugherani, attenzione all'anticipo su De Cicco, può andare via Santoro, Ugherani chiude ancora. Chiamato un time out per il Fondi Eboli. Pallone, si è ricominciata chiaramente la gara, come potete vedere. Lo stesso del Foldi e Eboli che perde in questo momento la sfera. Cutrupi può avanzare, allarga per De Cicco che scarica ancora sul numero 16, pensa al sinistro, lo libera, c'è l'opposizione, sarà rimessa al laterale. Pallone giocato all'indietro, De Cicco e la grande risposta coi piedi di Sinno. Santoro, Pereira attaccato, perde la sfera, De Cicco con rabbia va a conquistare questa rimessa laterale, la Capitolina vuole il gol del pari. Pallone all'indietro per Taloni che gioca su Ugherani. De Cicco, ancora Ugherani. Cutrupi va via sulla destra, prova a mettere questo pallone verso il centro, viene chiuso, ancora rimessa laterale battuta dal 16 che la perde, possibilità di contropiede, pallone per il numero 5 che prova ad andare con la punta, si oppone Mazzuca che tiene in vita la Capitolina Marconi. Grandissima opportunità capitata sui piedi del numero 5 della squadra ospite, Andreozzi. Pereira alza questo pallone sul secondo palo dove c'è Maggio che calcia addosso a Cutrupi. Sarà rimessa laterale per il Foldi Eboli che rimane nella metà campo avversaria. Pallone giocato all'indietro, c'è Maggio che cerca sul secondo palo Andreozzi che prova a mettere giù col petto. Si era liberato bene il numero 5 che poi non è riuscito a mettere giù la sfera. De Cicco lascia il posto a Sordini. Sordini sulla sinistra, sulla destra, scusate, prova ad andare via, mette il pallone verso il centro, si oppone Santoro che poi lascia a Maggio la possibilità di ripartire, inseguito da Sordini, va via bene Maggio ancora con la punta mette dentro dove non c'è nessuno, blocca Mazzuca che fa ripartire in velocità Leonaldi, il quale prova a rientrare sul sinistro, scambia col Taloni, il tacco, Leonaldi sfera che rimane lì, chiude Santoro, buona azione della Capitolina. Pallone all'indietro, Maggio si fa vedere centralmente, ma perde la sfera Esposito. Taloni, la punta col destro per una questione di centimetri è finita sul fondo la conclusione di Daniel Taloni. Maggio attaccato da 2, riesce ad attaccare per Esposito che va da punta, risponde Mazzuca, poi Ugherani ha la possibilità di girarsi, serve Leonaldi,
zona pericolosa, riescono a uscire però gli uomini in maglia gialla, poi in verticale esce Sinno, che poi serve Maggio, che può andare, c'è anche Sinno in avanti, non ci ha creduto abbastanza il portiere, Maggio l'aveva servito, sarebbe stato sicuramente molto pericoloso, non se l'è sentita di correre questo rischio il portiere del Foldi Eboli, che comunque non ha timore ad uscire dalla propria area. Sordini, Ugherani, prova ancora l'1-2 con Sordini, riesce, poi viene chiuso da due avversari. L'arbitro dice che non c'è nessun fallo ai suoi danni, si gioca con Maggio che prova ad andare via sulla sinistra, calcia sul fondo con Mazzuca che comunque controllava la traiettoria della conclusione. Sordini, sovrapposizione di Cutrupi che viene servito in questo momento, torna da Sordini, Leonaldi sulla sinistra, prova ad andare via, viene chiuso in rimessa laterale da Esposito che poi gioca proprio su Sordini, scambio con Cutrupi che non riesce, riparte Maggio, si aprono due possibilità, serve sulla sinistra il numero 5 Andreozzi che rientra sul destro, torna su di lui Sordini che chiude. Andreozzi pronto a battere questo corner, chiama lo schema, serve all'indietro Santoro che è l'ultimo uomo dei suoi, si appoggia a Sinno per non rischiare, Sinno va via ancora, palla al piede, allarga sulla destra, sulla sinistra dove c'è Goldoni che prova a scambiare con Santoro che va via bene, il sinistro di Santoro sul fondo. Siamo vicini alla fine del primo tempo, 35 secondi di gioco. Sordini gioca per Leonaldi che prova a puntare un avversario, Leonaldi rientra sul destro, scarica su Sordini che prova la botta col sinistro, si oppone in due tempi Sinno che prova a far ripartire i suoi con servendo Andreozzi, il quale gioca su un compagno, pallone in verticale ma c'è l'anticipo di De Cicco che poi fa ripartire Leonaldi, Leonaldi può andare, prova a rientrare, Santoro ancora con l'ennesimo intervento provvidenziale, poi allontana in qualche modo, regala la rimessa laterale, ma mancano pochissimi secondi alla fine di questo primo tempo. Leonaldi va a battere questa rimessa laterale, indietro per Ugherani! Sul fondo dà anche l'impressione del gol il sinistro di Ugherani. Brivido finale per la Capitolina che comunque ci sta provando veramente con tutte le sue forze, forse con qualche errore di troppo rispetto al passato, però la buona volontà c'è. Arriva in questo momento la sirena che indica la fine del primo tempo, Feldi Eboli in vantaggio al Palatolib sulla Capitolina Marconi per 1-0. Tutto pronto per l'inizio della ripresa al Palatoliv, ancora una frazione di gioco per la Capitolina Marconi per andare alla ricerca di questo pari e di vincere anche, se possibile, questa partita per mantenere i 6 punti di vantaggio in quello che, ricordiamolo, è il periodo forse più difficile della stagione della Capitolina Marconi. Partiti con il pallone per Fabrizio Reali che appoggia su Leonaldi, Cutrupi, ancora Reali, prova ad andare via, viene fermato da Goldoni però, poi Maggio, ricomincia Feldi Eboli che si sta veramente difendendo in modo eccezionale in questa gara. Leonaldi prova ad andare via, fermato da Esposito, sfera che è uscita con l'ultimo tocco da parte di Esposito, così almeno secondo il direttore di gara. Cutrupi per Reali, scusate, che tocca su Leonaldi, prova a puntare Andreozzi, dietro ancora per Reali che allarga su Cutrupi, prova a danzare sulla sfera, guadagna un corner. Sul punto di battuta Leonaldi, si fanno vedere in due sul secondo palo,
Tentativo di servire Cutrupi, Maggio ci mette la testa e chiude in fallo laterale. Rimessa, giocata sui piedi di Ugherani, il quale va da Fabrizio Reali. C'è lo scambio col numero 8 che riceve ancora e serve Leonaldi, il quale allarga su Cutrupi. Tocco fuori misura, ma c'è Reali a tenere in gioco questa sfera. Si libera di un uomo, scambia con Cutrupi. Ancora Reali che riceve da Ugherani. Va da Leonaldi. Ben disposta come sempre la difesa dell'Eboli. Pallone su Cutrupi che può scaricare per Leonaldi, sbaglia il tocco, possibilità per Andrea Esposito, 1 contro 1, Esposito! Il 2-0 del Fel di Eboli in contropiede, dopo 1 minuto e 20 dall'inizio della ripresa ha segnato Esposito e ora la partita è ancora più in salita per la Capitolina Marconi. Difesa organizzata e contropiede. Finora il Fel di Eboli non ha sbagliato nulla. Gioca su Ugherani, Cutrupi, ancora Ugherani. Prova ad andare via da Andreozzi che lo blocca, poi c'è ancora Leonaldi che gioca con Daniel Taloni. Ugherani, Leonaldi. All'indietro per Cutrupi, controlla con la suola, calcia col sinistro, addosso a Maggio, attenzione, si combatte, Cutrupi, si inventa una magia, va via Cutrupi, ma viene fermato, possibilità di contropiede per Andreozzi, che avanza, c'è libero dall'altra parte Esposito, viene servito, il sinistro, ed il 3-0 del Fel di Eboli, ancora Esposito, 2 gol in 1 minuto, il Fel di Eboli è sul 3-0 al Palatoliv contro la Capitolina Marconi. Sta accadendo veramente qualcosa di clamoroso al Palatoliv. Ugherani. È un momento difficilissimo per la Capitolina. De Cicco fermato. Pereira che parte ancora in contropiede. Si fanno vedere Andreozzi. Pereira si libera di nuovo. Pereira! 4-0! 4-0, inizio della ripresa da incubo per la Capitolina Marconi. 3 gol in 2 minuti e mezzo per il Fel di Eboli. Potrebbe anche dilagare ora la squadra ospite. Sta già dilagando la squadra ospite. 4-0. È stato chiamato un time out. Si riprende 0-4. Capitolina Marconi in difficoltà. Ora servirà una prova d'orgoglio veramente contro un Fel di Eboli che sta giocando una partita perfetta. Taloni, Leonaldi per Sordini, De Cicco fermato irregolarmente. Primo fallo della ripresa, lo subisce il numero 9 della Capitolina Marconi. Sarà calcio di punizione per la formazione in maglia gialla. Sul punto di battuta c'è Sordini. Anche Taloni, ma è abbastanza distante dal pallone. Il fischio dell'arbitro, si allontana Sordini, va a calciare addosso a Sinno, sfera che rimane lì, se la cava l'Eboli. Pallone all'indietro per Taloni, controlla con la suola, allarga su Leonaldi, poi si va da De Cicco che scarica, ancora Sordini, Taloni prova a puntare, chiuso irregolarmente, sì, arriva con leggero ritardo, ma giusto il fischio del direttore di gara. Goldoni ha commesso un'irregolarità ai danni di Daniel Taloni, punizione battuta.
riceve proprio il numero 10 che prova ad andare via, non ha la possibilità di calciare. Sordini ci prova col sinistro, ma è veramente impenetrabile oggi la difesa del Feldi Eboli. Si stanno accendendo anche gli animi, è comprensibile. Due squadre che occupano le zone alte della classifica. 1-0-4 non è sicuramente un risultato che ci si aspettava alla vigilia. Potrebbe venire fuori un po' di nervosismo, ma c'è ancora tantissimo da giocare, la partita non è finita. La Capitolina Marconi può e deve provarci. Sordini per Taloni che prova ad andare via, calcia col sinistro, ottiene una rimessa laterale. Angolo, corregge la sua decisione di direttore di gara, che poi serve Sordini. Taloni va via bene, può calciare, libera il destro, De Cicco e Sinno in qualche modo para. Pallone all'indietro per Sordini, controlla con la suola, serve De Cicco, spalla alla porta, lascia lì per Sordini, Sinno si oppone ancora e guadagna anche la rimessa dal fondo. Pallone in verticale per Andreozzi, che ha provato un controllo che sarebbe stato veramente eccezionale. Non gli è riuscito. Sordini. Taloni, Leonaldi. Tutto chiuso. Sordini. Per De Cicco che controlla! Disturbato bene da Mastrangelo, non riesce a calciare verso la porta avversaria. Maggio verticalizza proprio per Mastrangelo, spalla alla porta, serve Pereira che può andare 1 contro 1 con Taloni. Pereira con i piedi, se la cava Mazzuca. Taloni gioca su Sordini, ancora Daniel Taloni. Leonaldi per Sordini. Cutrupi controlla con la suola, ancora Sordini che poi va da Taloni, si ricomincia e questo una chiave della partita. Perde ancora il pallone la Capitolina Marconi, può liberare il sinistro Mastrangelo, deviato in corner. Dicevamo che la Capitolina Marconi ha sicuramente una percentuale di possesso palla largamente maggiore in questa gara, ma la difesa, la copertura degli spazi, soprattutto nella prima metà campo da parte del Feldi Eboli in questo match è stata inappuntabile finora. Ancora attaccato, perde la sfera, Cutrupi colpisce il palo sulla disattenzione di Andreozzi vicino al gol. La Capitolina Marconi. Smaglia anche Sinno che regala ora un corner, pallone dentro per Sordini, sfera che rimane lì, ancora Cutrupi ci prova, ha colpito un palo veramente incredibile, anche sfortunata la Capitolina Marconi. Sinno con le mani va a lungo da Andreozzi, ma Zucca la tiene sul tocco di testa di Leonaldi. C'è Taloni che può andare, viene verso il centro del campo, allarga su Sordini che mette giù, cerca e trova Leonaldi, Leonaldi prova ad affondare, fermato, si ricomincia da Mazzuca. Sordini prova all'1 contro 1 con Mastrangelo, viene fermato dal numero 9, poi c'è Maggio che si fionda sulla sfera, prova ad andare, Sordini lo ferma, è tutto regolare, a terra il numero 10, ma continua a giocare i ragazzi della Capitolina. Taloni libera il destro, sotto l'incrocio, la botta di Taloni e l'1-4, la Capitolina Marconi è ancora viva, un po' di tensione ora, la partita potrebbe essersi riaperta. Le proteste sono dovute al fatto che Maggio era rimasto a terra, poi si è rialzato il numero 10 del
del fail di Eboli e Taloni l'aveva visto, ha continuato a giocare, ha calciato sotto l'incrocio, non l'ha presa benissimo il 10 avversario, ma se non sembrava, diciamo, insomma, essere irregolare o comunque antisportivo il comportamento di Taloni. Perde la sfera Cutrupi, può andare Santoro, vedete che c'è un po' di tensione ancora, si sta no, e Cutrupi si prende anche il giallo. È stato sanzionato col cartellino giallo il fallo tattico, poi diciamo che la discussione che è nata tra Santoro e Cutrupi non ha portato ad altri provvedimenti da parte dell'arbitro, ma potrebbe esserci un po' di nervosismo in questa ultima fase di gara. Spalla alla porta, Mastrangelo si accentra sul sinistro, calcia male. Reali allarga per Leonaldi che attacca Mastrangelo, prova ad andare via Leonaldi, si muove velocissimo, poi riesce a servire Ugherani che mette dentro Cutrupi, fermato, tutto regolare, si continua a giocare, può andare Pereira dall'altra parte per Maggio che non controlla, vorrebbero il calcio di rigore gli uomini della squadra di casa e in questo momento allora c'è stata una discussione e in questo momento l'arbitro perde un provvedimento e allontana l'allenatore della Capitolina Marconi per proteste. Dunque l'allenatore della Capitolina Marconi continua a dire qualcosa al direttore di gara, è stato allontanato per le proteste che sono nate dopo un intervento su Cutrupi non sanzionato. Ugherani prova ad andare, perde la sfera, attaccato da Pereira, Maggio rischia di perderla, la mette in fallo laterale per non rischiare. Capitolina nella metà campo avversaria con Reali che controlla questo pallone, gioca ancora su Leonaldi, si torna da Ugherani. Leonaldi prova a chiudere l'1-2, pallone che passa, il cucchiaio e poi chiude Santoro che mantiene il risultato sull'1-4. Pallone messo dentro, passa Reali, gioca con Cutrupi, spalla alla porta, scarica su Reali che allarga per Leonaldi, può puntare proprio Santoro che chiude in fallo laterale. Pallone è giocato all'indietro verso Cutrupi che controlla e tocca ancora per Leonaldi. Reali. Cutrupi punta Santoro, libera il sinistro, si oppone ancora il numero 4 che sta disputando una partita fantastica. Entra in campo ora anche Andreozzi a irrobustire il reparto difensivo. Pereira in anticipo su Leonaldi, può andare via Pereira, tocca all'indietro per Mandragora che perde la possibilità di andare in superiorità numerica. Santoro preferisce mantenere il possesso, il fail di Eboli. Santoro torna addirittura da Sinno che col sinistro va a lungo su Mandragora, Mazzuca controlla, arriva un fischio del direttore di gara.
riparte da dietro con Kutrupi. Ugherani allarga per Sordini che può puntare Mandragora, tocca per Reali, va da Kutrupi, lo scarico su Sordini, 1 contro 1 con Mandragora, se la porta sul sinistro, pallone che rimane ancora tra i suoi piedi, all'indietro per Reali calcia, sfera che rimane lì, c'è Mandragora a terra, la lascia scorrere oltre la linea 3 del campo Kutrupi. Mandragora piange addirittura per un colpo subito probabilmente alla caviglia, sembra grave. Non ci è sembrato il prodotto di un contrasto fortuito. Questo problema più probabilmente un trauma distorsivo alla caviglia per Mandragora, che è sottoposto in questo momento allo staff medico, ma la prima impressione è quella che la distorsione subita sia stata abbastanza dolorosa. Vedremo se sarà in grado di continuare la sua gara. Mandragora, autore del gol che ha aperto le marcature. (11:41) di tempo effettivo alla fine di questa gara. Risultato sul punteggio di 1-4 per il Feldi Eboli in casa della Capitolina Marconi. Reali avanza, Sordini, Ugherani all'indietro per Sordini, ancora Kutrupi, Reali, si fa vedere e riceve Kutrupi che prova la botta col sinistro, si oppone Andreozzi, poi sul tentativo di contropiede, sfera che termina oltre la linea 3 del campo, rimessa laterale sulla quale va proprio il numero 5 che scambia con Santoro, gioca in verticale poi per Esposito, in mezzo a due, prova ad andare via bene, poi non riesce a servire nessuno. Mazzuca controlla la sfera e rimette in movimento Ugherani che allarga su Reali, controlla con la suola Fabrizio Reali, serve Sordini, riceve ancora del numero 11 Reali, calcia addosso a Santoro, pallone che torna su di lui, Sordini, conclusione respinta, sfera che rimane lì, ancora in anticipo Sordini, Ugherani, dentro, Kutrupi non ci arriva, e la sfera che termina sul fondo. Va a lungo Santoro, Reali di testa su Esposito, gioca su Ugherani che punta l'uomo, prova a servire qualcuno centralmente, poi Reali calcia ancora addosso a un avversario, allontana il Feldi Eboli che riesce a resistere al pressing della Capitolina Marconi. De Cicco e Taloni tornano in campo per la squadra di casa, riceve proprio il capitano, autore dell'unico gol dei suoi, tocca e scambia con Kutrupi, ancora il numero 16, prova ad andare via, mette questo pallone dentro e guadagna un calcio d'angolo, batte rasoterra verso De Cicco che poi tocca per Taloni, prova a puntare Andreozzi che però lo ferma, si torna ancora per Taloni che scivola. Pallone che termina oltre la linea 3 del campo, rimessa laterale per il Feldi Eboli. Ultimi 10 minuti di gara, pallone sul secondo palo, esce Mazzuca che manca il colpo di testa e poi c'è Kutrupi che salva sulla conclusione di Esposito vicino al quinto gol della squadra ospite. Pallone all'indietro per Santoro che gioca in verticale anticipato da Sordini, va via Sordini, c'è De Cicco, servito con un tocco fuori misura, poteva andare 1 contro 1 con il portiere, il numero 9.
Pallone in verticale, diretto addirittura verso la porta di Mazzuca, che comunque controlla senza troppi problemi. Taloni gioca su Cutrupi, che mette in movimento Sordini in verticale per De Cicco, che si gira e viene atterrato. Sarà calcio di rigore per la Capitolina Marconi. De Cicco contro Sinno. De Cicco realizza 2-4, la Capitolina Marconi dimezza lo svantaggio. Pereira attaccato, perde il controllo della sfera, ma guadagna un calcio di punizione. De Cicco va a risistemare la sfera, vedete un po' di tensione e qui De Cicco si prende il cartellino giallo. Non era sicuramente suo interesse quello di perdere tempo, però il direttore di gara ha optato per questa scelta. Qualche dubbio sull'ammonizione a De Cicco, che poco fa ha trasformato il calcio di rigore che ha portato il risultato sul 2-4. Pereira, Andreozzi gioca per Santoro che va all'indietro da Sinno. Sinno calcia verso nessuno. Sordini per Cutrupi, anticipato bene da Santoro, forse il migliore dei suoi. Taloni su De Cicco, Sordini, Cutrupi prova ad andare per un compagno ma c'è la chiusura. Sordini allora prova a far uscire le maglie avversarie ricominciando da Mazzuca, riceve ancora il numero 11 che avanza, serve centralmente De Cicco, anticipato bene però Santoro, mette in movimento Pereira che prova ad andare, Pereira ancora, Pereira si gira, torna su di lui Taloni che lo chiude e si guadagna la rimessa laterale che va a battere nuovamente verso Sordini. Parlano i due, poi Sordini preferisce andare da Cutrupi, stocca per De Cicco che torna indietro per il numero 10. Taloni tocca su Sordini, De Cicco spalla alla porta in area di rigore, ci prova col tacco sul fondo di pochissimo. Andreozzi controlla, riceve, prova l'1 contro 1, perde la sfera, non facile da controllare proprio lì sulla linea laterale del campo. De Cicco ricomincia da Taloni che ora avanza palla al piede, studia il movimento di suo. Leonaldi appena entrato, attaccato da Santoro, perde il controllo della sfera, va via bene Santoro, attenzione ancora a Santoro che calcia addosso a Leonaldi, non guadagna una rimessa laterale perché è stato suo l'ultimo tocco. Rimessa laterale già toccata verso Leonaldi che può andare alla metà campo avversaria, tocca su De Cicco, De Cicco calcia fuori. Verticale ancora per Goldoni che ha avuto una grossa occasione ma non è stato abbastanza lucido a superare Mazzuca. Cutrupi scambia con Leonaldi, riceve Taloni, spalla alla porta, all'indietro ancora il capitano De Cicco, avanza De Cicco che poi viene chiuso da Santoro, la sfera termina sul fondo, rimessa laterale al fondo per Sinno che va a lungo con le mani a pescare Andreozzi che non riesce ancora a tenerla in gioco. Controfallo di Taloni che deve aver battuto con la sfera
posizione non corretta, perde possibilità di possesso dunque la Capitolina Marconi. Attenzione, Andreozzi pescato sulla fascia, punta Mazzuca, prova a scaricare per Goldoni, perde l'occasione il fail di Eboli, non si sono capiti Andreozzi e Goldoni. Taloni, avanza il numero 10 che poi serve Ugherani, allarga dall'altra parte per Leonaldi, prova a toccare per un compagno, sfera che rimane lì, se la cava Santoro che poi chiama il cambio e lascia il posto a Maggio. Cutrupi prova ad andare via con un elastico, mette il pallone che rimane lì per Ugherani che calcia addosso a Sinno. C'è subito dall'altra parte la possibilità per Pereira che prova a cercare Maggio che non ci arriva per una questione di centimetri. Allora si torna subito dall'altra parte, ritmo veramente infiammato qui al Palato Live, con Taloni che controlla ora la sfera, avanza e serve Leonaldi che viene fermato in fallo, con un fallo da parte di Santoro, battuto sul corto su Taloni che prova a calciare alto sopra la traversa. Pereira, Maggio per Santoro, ancora Maggio, alza la sfera senza prendersi grossi pericoli. Taloni per Ugherani, ancora Taloni, Leonaldi, tocca per Ugherani, allarga su Cutrupi che prova a calciare ma si oppone Pereira. 6-0-8, sono tantissimi alla fine della partita. Cutrupi scambia con Taloni, tocca per Ugherani, dietro ancora per il capitano che mette in movimento Leonaldi, si torna da Cutrupi che avanza e va a trovare Taloni al limite dell'area, prova a girarsi, fermato da Andreozzi, poi prova a partire Maggio, si oppone Ugherani che poi allarga per Leonaldi che calcia addosso a Santoro e guadagna un corner per la Capitolina sul secondo palo, prova l'acrobazia Cutrupi che mette sul fondo, Maggio dall'altra parte e da solo prova a farsi vedere il numero 4 Santoro. Maggio prova a cercare la bandierina e a tenere la sfera ma Ugherani gliela sottrae, atterrato poi Ugherani, arriva anche il cartellino giallo per Maggio e il quinto fallo ospite. Andreozzi ha qualcosa da dire. Ma si riprenderà con un calcio di punizione per la Capitolina Marconi. Sul punto di battuta c'è Leonaldi che appoggia ora per Sordini, va in verticale per De Cicco, spalla alla porta nell'area di rigore, prova a inventarsi qualcosa, cerca lo scarico, se la prende con i suoi che non lo hanno appoggiato a sufficienza. Gioca il Feldieboli con Pereira che si spinge nella metà campo avversaria, Pereira mette dentro, Leonaldi si salva ma c'è stata un'irregolarità e il giallo per Sordini, fuori dall'area a quanto pare. Protestano perché vogliono il calcio di rigore i giocatori del Feldieboli. Non abbiamo capito se la decisione del direttore di gara è stata per un calcio di rigore o per un calcio di punizione. Calcio di punizione per il Feldieboli.
calcio di punizione per il Feldieboli, 5 minuti e 4 secondi di tempo effettivo alla fine di questa gara veramente intensissima. Ugherani e De Cicco in barriera. Pereira batte per Maggio che calcia col destro, sfera che termina sul fondo, prova a rimettere in movimento su velocemente Mazzuca ma perde il controllo della sfera, possibilità per Santoro allora che va col destro e Mazzuca si oppone in corner. Angolo, Pereira alza questa sfera, la palla torna all'indietro da Sinno che prova addirittura a calciare, è praticamente un modo per riconsegnare il pallone agli avversari e non prendersi troppi pericoli. Sordini, Ugherani attaccato da Andreozzi, non riesce a guadagnare neanche la rimessa laterale perché è suo l'ultimo tocco, numero 5 che va a battere ancora verso nessuno. Non se la sentono di rischiare il possesso nella propria metà campo i giocatori del Feldieboli in questo momento delicato della gara. Un gol della Capitolina Marconi ora riaprirebbe tutto il discorso. De Cicco, sfera che rimane lì, è vicina al terzo gol la Capitolina Marconi. Reali riceve, serve Ugherani che va ancora dal numero 23. Cerca De Cicco che non riesce a controllare, attenzione perché può ripartire Andreozzi, da solo contro Ugherani, arriva anche Sordini, ora il raddoppio, Andreozzi è costretto a indietreggiare e trova il numero 4 che poi perde la sfera, attenzione a Sordini, Sordini con la punta sul fondo di poco. Vorrebbe il time out Andreozzi, dice di aspettare il proprio allenatore. Reali, Sordini può puntare, cerca ancora De Cicco, chiude bene Maggio, poi Andreozzi non vuole rischiare, prova l'1-2 ma perdono la sfera, allora Sordini attaccato alle spalle da Andreozzi e viene, è il quinto e il sesto fallo della squadra ospite e il tiro libero per la Capitolina Marconi. (3:41) alla fine della partita. Leonaldi contro Sinno. Si può riaprire definitivamente la gara. Leonaldi calcia fuori. Leonaldi calcia fuori e perde un'altra opportunità la Capitolina Marconi. Si ritorna in campo, 3:40 alla fine dopo il tiro libero fallito da Leonaldi che avrebbe potuto portare il risultato sul 3-4 e dunque portare a -1 la Capitolina Marconi. Sordini in verticale, passaggio intercettato, recupera la sfera Santoro che allontana, Mazzuca appoggia su Taloni. Cutrupi, punta Esposito, lo ferma il numero 24 ma Cutrupi ha ancora la sfera tra i suoi piedi, poi Sordini sbaglia il passaggio perché Santoro fa comunque buona guardia. Taloni ha davanti a sé Maggio, trova De Cicco che chiude l'1-2, conclusione tra le braccia di Sinno che poi addirittura esce, palla al piede, ogni tanto prende queste iniziative il numero 1 della squadra ospite. Cutrupi per Sordini, fuori tempo, non si sono capiti e sarà rimessa laterale per Andreozzi in questo momento, chiede a Esposito di allargarsi, va a servire proprio il numero 24 che tocca di testa ma in realtà serve Taloni che prova ad andare via, guadagna una rimessa laterale sul tocco di Santoro
va a batterla il numero 10 all'indietro verso Sordini che controlla la sfera sul sinistro, va da Cutrupi che prova l'1 contro 1, rapidissimo come sempre il numero 16, ben atterrato, non c'è nulla secondo il direttore di gara, e allora Sordini col sinistro, la grande risposta di Sinno. Taloni prova a giocare, fermato. Sordini, Cutrupi, Taloni, ancora Maggio davanti a lui, Taloni calcia addosso all'altro numero 10, Ugherani, Cutrupi, il velo di Ugherani, sfera che non arriva a Taloni per l'intervento ancora da parte di Maggio. Taloni batte su Cutrupi che poi serve Ugherani, ancora Taloni, punta Maggio, torna ad Ugherani, verticale per De Cicco, col tacco Ugherani ha cercato Cutrupi, non l'ha trovato, non è finita, De Cicco, sfera che rimane lì, Taloni sull'altro di destra, può allargarsi, poi perde la sfera. In campo c'è Pereira che ha preso il posto di Esposito, la sfera però è per Santoro che allarga su Maggio, Maggio ha la possibilità di 1 contro 1 con Cutrupi, va via bene Maggio, Maggio in area di rigore, poi casca ma non c'è nulla e allora si può continuare a giocare con Cutrupi che va via, serve Ugherani ma fuori tempo ancora, poi rimane a terra con le mani sul volto, probabilmente per un colpo subito. L'arbitro non ha sanzionato nessuna irregolarità ma ha fermato il gioco per accertarsi delle condizioni del numero 16. Rimessa laterale per il Fel di Eboli, 1,32 di tempo effettivo alla fine della gara. Pallone di Santoro in verticale, di testa Mazzuca su De Cicco, si fa vedere Sordini, De Cicco va via, poi arriva Leonaldi, dentro per Sordini, cosa ha parato Sinno? Cosa ha parato Sinno? Che mantiene in vita il Fel di Eboli. Miracolo da parte del numero 1 del Fel di Eboli. Attenzione, recupera la sfera De Cicco, va via, ancora Sinno la blocca, poi pallone per Pereira che lascia lì Andreozzi con la punta, calcia fuori, vicina al quinto gol la squadra ospite e poi rimessa laterale per la Capitolina Marconi, 1 minuto e 04. Stiamo assistendo a una gara di un'intensità incredibile. Leonaldi, punta Andreozzi, scarica poi su Sordini, De Cicco non riesce a controllare, allontanato il pericolo. Mazzuca va a riprendere questo pallone per velocizzare i tempi di ripresa del gioco. Leonaldi, 50 secondi alla fine, Leonaldi prova ad andare via, carica poi su Sordini che si trova ancora una maglia blu lungo la sua strada ed è costretto ad accontentarsi di una rimessa laterale che va a battere verso il centro e Sinno la tiene. Maggio, tocca per Pereira, fallo subito, gioco pericoloso di Leonaldi e dunque calcio di punizione per il Fel di Eboli. Pereira si gira, possibilità di andare, finisce giù.
Non c'è nulla secondo il direttore di gara. Leonaldi contro Andreozzi, scarica su De Cicco. Sono stanchi anche i giocatori della Capitolina Marconi, più che comprensibilmente. E a 25 secondi dalla fine della gara sembra veramente sempre minore il numero di possibilità per la Capitolina Marconi di racciuffare la gara. L'acrobazia di Ugherani, si oppone ancora Sinno. Fantastica fantastico il gesto tecnico del numero 8. Leonaldi controlla la sfera, torna sul destro, avvia centralmente, ancora Tedesco che si oppone, ancora Santoro, scusate, sta disputando una partita fantastica, poi va via, la può tenere, calcia sul fondo, è quasi finita, manca mezzo secondo. Suona la sirena, il Fel di Eboli al termine di una gara giocata a un'intensità altissima ottiene l'8ª vittoria stagionale, lo fa al Palatoliv in casa della Capitolina Marconi, che perde la seconda gara di fila dopo la sconfitta in Coppa contro il Lidio di Ostia, e ora il vantaggio sulle inseguitrici potrebbe anche ridursi per la squadra in maglia gialla, che comunque mantiene il primato del girone. Dobbiamo